anno 2000. Tempo di paura o primavera d'amore. Atomo, trionfo dell'uomo o patibolo dell'umanità. Signore, aiutaci. Detentori ormai di una particella della tua potenza, eccoci davanti a te, deboli, fragili, più poveri che mai, vergognosi delle nostre coscienze rattoppate e dei nostri cuori a brandelli. Signore, abbi pietà di noi. Noi abbiamo costruito chiese, ma la nostra storia è una guerra senza fine. Noi abbiamo costruito ospedali, ma noi, per i nostri fratelli, abbiamo accettato la fame. Perdono, Signore, per la natura calpestata, per le foreste assassinate, per i fiumi inquinati. Perdono per la bomba atomica, il lavoro a catena, la macchina che divora l'uomo e le bestemmie contro l'amore. Noi sappiamo che tu ci ami e che a questo amore noi dobbiamo la vita. Strappaci dall'asfissia dei cuori e dei corpi, che i nostri giorni non siano più deturpati dall'invidia e dall'ingratitudine, dalle terribili schiavitù del potere. Donaci la felicità di amare il nostro dovere. Nel mondo mancano milioni di medici, ispira a tuoi figli a curare. Nel mondo mancano milioni di maestri, ispira a tuoi figli ad insegnare. La fame tormenta i tre quarti della terra, ispira a tuoi figli a seminare. Da 100 anni gli uomini hanno fatto quasi 100 guerre. Insegna a tuoi figli ad amarsi, perché, Signore, non vi è amore senza il tuo amore. Fa che ogni giorno e per tutta la vita, nella gioia, nel dolore, noi siamo fratelli, fratelli senza frontiere. Allora i nostri ospedali saranno anche le tue cattedrali e i nostri laboratori il testimoni della tua grandezza. Nei cuori dei proscritti di un tempo risplenderanno i tuoi tabernacoli. Allora, non accettando altre tirannie che quella della tua bontà, la nostra civiltà, martoriata dall'odio, dalla violenza e dal denaro, rifiorirà nella pace e nella giustizia. Come l'alba diventa aurora e poi giorno, voglia il tuo amore che i figli dell'anno 2000 nascano nella speranza, crescano nella pace, si estinguano infine nella luce per ritrovarti
Signore, tu che sei la vita.